Oggi sono stata a Dog City a fare un po' di shopping e ora vi mostro i miei outfit. Il panino gigante. Gli umani mi trovano irresistibile vestito così e siccome non capiscono mai che voglio del cibo, beh, così mi sembra abbastanza evidente, infatti riesco sempre ad ottenere qualcosa dai loro piatti. Adoro questo abito. Il cattivo ragazzo. Con questo abito ho veramente un'aria da duro, infatti riesco sempre a rimorchiare qualche cagnolina dell'area cani, modestamente sono irresistibile così, cioè guardatemi. Il vacanziere. Figa, questo è l'abito del rimorchio, lo metto sempre con i miei amici quando vado a fare l'ape sul lungomare, guardate quante ragazze mi coccolano, mi adorano, c'è questo abito top, ragazzi, top! E il pigiamone di nonna! Oh, questo è il pigiama più comodo del mondo, cioè al momento che sto in casa non c'ho voglia di fare niente e mi sfondo serie TV. Infine lei, la mia divisa dal lavoro. Sì ragazzi, Superdog, sono proprio io, non ci credete? Ecco qua una prova. Visto che salto che ho fatto per prendere il cibo, salverò il mondo.